Inizio di campionato, inizio col botto nel Gironia di eccellenza. Il derby del Dolmen lo vince l'Unione Calcio. La zampata di Sani al tramonto del primo tempo trafigge l'altra faccia di Biceglie, quella nell'azzurro stellata, tra le naturali favorite per il salto di categoria. Niente male dunque l'esordio per i ragazzi di Angelo Monopoli, grande prova di sacrificio nel segno della continuità dopo l'urra di Coppa. Figura un eloquente zero invece nella casella dei consegnati dal Biceglie, secondo Scivolone in una settimana, nonostante l'avvicendamento passiatore di Mio in panchina. Sul sintetico del Diliddo, solo tre novità per l'Unione Calcio rispetto alla passata stagione. L'esperto argentino Tallin accanto a Buffi in difesa, Diomandè in mezzo al campo e Lanzone sull'out di sinistra. Amoroso e Sani, scelti per completare il 4-4-2. Torna nella Biceglie, nell'azzurro e nelle vesti di allenatore Pino Di Meo. L'ex campo basso cambia rispetto alla gestione passiatore, presentando un 4-3-1-2 competiti a supporto dell'inedita coppia con i Bonicelli, visto il forfait di Zaldua e la mancanza di un incalzo di peso. Le alte temperature condizionano l'avvio di partita. Al quindicesimo, Coney fugge via ma perde l'attimo prima della battuta a rete. Bravo poi Lullo a cavarsela. Il Biceglie fatica a sfondare tra le linee. Stefanini testa il lancio lungo, Bonicelli si libera con una magia ma non è altrettanto bravo nel cambio del punteggio. Atteggiamento più guardingo quello dell'unione calcio. La prima esplodazione offensiva è ad opera di Cascione ma solo solletico per Addario. Di tutt'altra sostanza il tentativo di Mangialardi al 36esimo. L'ex Martina si accentra sul destro ma scheggia la parte alta della traversa. L'incontro sale di Toni col passare dei minuti. Tanti ammoniti e qualche colpo proibito. Lanzone va col fendente su punizione. Addario non corre rischiare e spinge in corner. Sugli sviluppi l'episodio che cambia la storia del derby di Biceglie. Lo stesso Lanzone ci abbatta dal limite, strano campanile, rimpallo e Sani è il più lesto di tutti nel raccogliere e fare 1-0. Galvanizzato, l'unione calcio cerca il bis in avvio di ripresa. Dialogo nello stretto amoroso Sani, ottimo a Dario nel negare la doppietta alganese. Non contento di mio impanchina. Triplo cambio con Sanchez, Ploietti e Bonanno per Aprile, Stefanini e Petitti. Proprio il mio entrato Bonanno ha la palla dell'1-1 ma è troppo tenero da posizione invitante. Monopoli dà freschezza alle corsie con Petrignani e Stella per Zinetti e Cascione, ma il Biceglie a comandare le operazioni. Con E impegna Lullo da fuori, ancora Bonanno in acrobazia mandalato. Il numero 1 di casa diventa autentico protagonista nel finale. Prima sporca con la punta delle dita la bella incursione di Moricelli, poi all'ottantottesimo vola sul secondo palo per mettere i guantoni sul colpo di testa di Bonanno. Il lungo recupero è per cuori forti. Capitano Bufi, fenomenale nello sbagare la strada con E, Moricelli ha sulla testa il guizzo del pareggio ma palla alta. Tre fischi e il derby di Biceglie e dell'unione calcio. Prestazione tutto cuore del collettivo di Angelo Monopoli e primi tre punti in classifica. Inizio di stagione da dimenticare per i non azzurro stellati. Di Meo avrà ora il compito di risollevare l'ambiente sperando in un aiuto dal mercato. Nel prossimo turno Biceglie e Real City e Sansever l'unione calcio.